Wash me in the water, cleanse me in the mercy of your love. Avere una vita regolare della lettura della parola di Dio. Amen. Prende un libro, lo legge, quando finisce prende ancora un altro libro. Amen. Questo è molto molto importante. Andiamo al libro di Giosuè capitolo 1 verso 8. Giosuè 1 verso 8. Diciamo. Giosuè 1 verso 8. Giosuè 1:8, la parola di Signore dichiara: questo libro della legge non si allontani mai dalla tua bocca, ma meditalo giorno e notte. Abbi cura di mettere in pratica tutto ciò che vi è scritto, perché allora riuscirai in tutte le tue imprese, allora prospererai. Amen. Amen. Queste donne, alleluia, sicuramente avevano la conoscenza di legge di Dio, alleluia, che non si poteva uccidere uno innocente. Amen. Perché? Perché avevano la conoscenza delle scritture. Amen. E il fatto di leggere la Bibbia ci aiuta noi di avere, alleluia, la conoscenza di legge di Dio, e da qui noi non possiamo fare qualcosa che è contro la volontà del Signore. Amen. Ma colui che non conosce la parola del Signore, vuol dire che non legge mai, alleluia, può fare qualcosa, non saprà l'impatto che avverrà dopo quello che lui ha fatto. Amen. Invece colui che legge le scritture, alleluia, è prudente, sa che questo Dio ama, questo a Dio non ama. Mi seguite? Molto molto importante sul Signore. La carenza della lettura della parola di Dio non ci aiuta a noi in modo che noi possiamo vivere una vita sana con il Signore. Amen. E invece leggendo la parola di Dio, quello ci aiuta a noi, alleluia, in modo che noi, alleluia, possiamo avere una buona conoscenza, oppure avendo anche fede in Dio. Amen. Andiamo a vedere come la Bibbia dice in Romani 10 verso 17. Sempre a proposito di leggere la parola di Dio. Romani 10 17. Romani 10:17, la parola di Signore: così la fede viene da ciò che si ascolta, e ciò che si ascolta viene dalla parola di Cristo. Amen. Amen. Avete capito? Più che noi ascoltiamo, nelle altre parole, più che noi leggiamo, fa aumentare a noi la fede e avremo più fiducia in Dio, alleluia, al posto di cadere nel compromesso. Amen. Ma colui che non ha fede in Dio è capace, alleluia, di cadere nel compromesso. Amen. Ma colui che ha fede in Dio davanti a una situazione, alleluia, sa che posso anche rischiare la mia vita, ma Dio verrà a difendere il mio caso. Quello che fece quelle donne ebree. Avete capito? Se loro non avevano fede in Dio non potevano rischiare la loro vita. Amen. Siccome avevano fede in Dio, alleluia, hanno potuto esporre la loro vita, e la Bibbia dice chiaramente che Dio fece di bene a loro, però non era capace di distruggere loro. Amen. E il popolo si moltiplicavano. È così che Dio fa. Quando noi temiamo Dio, cerchiamo Dio, vedrete che Dio verrà a fare cose grandi alle nostre famiglie, anche alle persone che sono attorno a noi. Amen. Gloria sia reso a Gesù Cristo. Gloria a Gesù. Signore sia veramente lodato. Esporre vita in pericolo vuol dire che si sono offerti come sacrificio per causa dei maschi. Mi seguite? Perché quando loro hanno disobbedito di quelle che Faraone aveva parlato a loro, alleluia, loro potevano andare a finire alla morte. Alleluia. Gesù, alleluia, venne a offrirsi in modo che noi possiamo essere salvati. Amen. Le donne hanno fatto qualcosa simile come il Signore venne a donare la sua vita in modo che noi possiamo essere salvati. Hanno rischiato la loro vita. Amen. Se tu vuoi la comodità che è il Signore, alleluia, tu porterai guai alla famiglia. Ma se tu ti sacrifichi, alleluia,
vedrai che quello che tu fai come sacrificio domani sarà guadagno per i tuoi figli, per i tuoi parenti, per tutte le persone che sono attorno a voi. Amen. Arrivando qui è un sacrificio. Amen. Gloria a Gesù. Sacrificio vuol dire che noi come cristiani, alleluia, anche offrire a Dio deve essere uno del nostro modello. Amen. Un cristiano che ha difficoltà per offrire a Dio, anche finanziariamente, alleluia, questo dimostra che la persona non ha timore di Dio. Amen. Timore di Dio dobbiamo ubbidirlo pregando Dio, leggere la sua parola e essere anche pronti a donarsi, alleluia, o donare ciò che noi abbiamo al nostro Dio. Amen. Questo è molto importante. Amen. Dio che ci ha chiamato a noi è un Dio giusto. La Bibbia dice chiaramente che tutto ciò che l'uomo ha seminato lo metterai. Amen. Più che tu semini la preghiera, il Signore ti farà manifestare in te potentemente. Alleluia. Nella tua relazione con Lui vuol dire che tu sarai ripieno dello Spirito Santo, amen, più che tu preghi tanto, amen, più che tu leggi tanto la parola di Dio, tu avrai una conoscenza molto ampia quanto alle altre persone, amen, e più che anche tu offra a Dio, Dio non permetterà che tu possa mancare, amen. Tutto questo, cose che vi sto parlando a voi, sono una delle cose che dimostra qualcuno che è veramente il timore di Dio, amen. Colui che non ha il timore di Dio, né preghiera, né legge la parola, né offrire a Dio, non lo farà mai. Amen. Non è anche buona gente perché qualcuno velocemente offrire a Dio non vuole pregare. No, non è quello che dice la Bibbia. Amen. Perché non si può comprare Dio. Anche se tu offri a Dio, però la preghiera deve fare la preghiera. Amen. Se tu offri a Dio, anche la Bibbia deve leggere la Bibbia per capire veramente quello che tu stai facendo. Alleluia. Carissimo Signore. Sembra qualcosa di niente, ma dovete prendere in considerazione. Vi dico il perché. Sapete che in questo ministero sono gli altri membri invisibili, non sono ancora con noi, che il Signore ci ha chiamato, alleluia. Queste persone stanno comprendendo le cose su una velocità incredibile. Amen. Io vi esorto, voi che siete già da tanto, alleluia, di comprendere bene queste cose, in modo che tutti quanti noi possiamo camminare nello stesso livello di onda. Amen. Dio chiamerà ancora le altre persone, verranno a raggiungere noi per continuare la sua opera insieme, ma dobbiamo preparare di cominciare a avere timore in Dio. Perché? Perché Dio manifesta solamente a coloro che hanno timore in Lui, che è il Signore. Colui che ha timore di Dio, crede me, non è su un posto sbagliato. Colui che ha timore di Dio, che è il Signore, ci sono dei grandi privilegi in Lui. Vi farò leggere un passo biblico, alleluia, il beneficio di avere timore di Dio. Legge il libro di Proverbi 10, verso 27. Wash me in the water,